uno a terra nemmeno è uno Giambier si è uno solo voglio e dammi per lui è qua è qua per lui bravo è fatto Giambier vai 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 cazzo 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 Giambier cazzo mamma che partita con cazzo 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 vi ammazziamo tutti riprendete col telefono questo si mette sul gruppo mi tremano le mani cazzo senza equipaggiamento senza niente mamma mia questi ultimi 5-10 minuti dovete pinnare mamma allucinante mezza mamma mia partitone partitone soia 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 soia